Presenza Raggi di sole bronzio sulla pelle Illuminano il tuo sguardo autunnale Iride di bosco e pupille dissimulatrici E denti e barba e unghie distese E su bocca, su pelle e mani da antico musico artigiano E ginocchi ai piedi e pensieri azzurri come gli occhi dei marinai E le onde nei bicchieri dei naviganti